do il benvenuto a nome della Motostaffetta Friulana al nono meeting delle motostaffette del Friuli Venezia Giulia. Di assoluta eccellenza i crediti di cui possiamo fregiarci. Sono stati concessi i patrocini e l'utilizzo del logo ufficiale da parte del Comune di Rive d'Arcano, della provincia di Udine, della Regione Friuli Venezia Giulia ed ancora dal Ministero delle Infrastrutture, del Ministero dell'Interno e per la prima volta in assoluto il patrocinio della Presidenza del Consiglio dei Ministri. Per la sesta volta consecutiva il Presidente della Repubblica, Sergio Mattarella, ha voluto concedere la medaglia del Presidente della Repubblica. Permettetemi di porre l'accento sull'importanza di tale riconoscimento. Poche manifestazioni a livello nazionale possono fregiarsene e quest'anno è stato davvero arduo ottenerlo. Ecco, sono molto soddisfatto di questa manifestazione che seguiamo peraltro da anni qui a Cecconi e mi rivolgo subito direttamente ai nostri allievi dicendogli che questa manifestazione insieme ad altre che siamo abituati a tenere a Cecconi è attività didattica di grande qualità. Siete ragazzi del quarto e del quinto anno a prestare molta attenzione, quindi ad aprire la vostra mente rispetto a tutte le informazioni tecniche che vi verranno date, ma vi invito anche ad aprire il vostro cuore verso le cose che vi verranno dette. Uno mette la chiave nel cruscotto e gira e avvia, deve avere la testa sulle spalle, indossando gli indumenti di protezione adeguati. Per quello che fa la motostaffetta invece dobbiamo dire che citiamo sempre le nostre eccellenze di vino, di formaggi, di salumi, di carne e tutto. Ma il vino, se non insegniamo a potare la vite, non riusciremo a produrre. Oggi noi siamo qui in una scuola, tre ragazzi, con un segnale che arriva dal Capo dello Stato. Io credo che non ci possa essere altro a poter sintetizzare il valore importante di un paese che in mezzo a tutti i suoi malanni comunque tiene alte quelle bandiere di quei valori che a mio giudizio sono inalienabili. Ho visto e apprezzato anche le immagini che, come si notavano, sono piuttosto crude, no? Di quello che può succedere. Si è costretti a elevare sempre di più la soglia, no? Della crudezza delle immagini e della sensibilità da colpire. La motostaffetta friulana ha avuto l'onore della concessione per questo nono meeting delle motostaffette del Friuli Venezia Giulia della medaglia del Presidente della Repubblica Sergio Mattarella. La medaglia sarà custodita dal dottor Giulio Trillò, responsabile del servizio di elisoccorso del 118. Quindi consegniamo la medaglia al prefetto. La motivazione e la dedica, la motivazione al consigliere Riccardi, la dedica all'assessore Mattiussi, la dedica che abbiamo inteso fare al dottor Trillò per il suo costante impegno, la sua eccezionale professionalità e spirito di sacrificio che hanno consentito a molti fratelli bikers e non solo di ricevere dal cielo il soccorso per la vita. Quindi, dottor Di Leo, se vuole consegnare al dottor Trillò la medaglia. Consigliere Riccardi, abbiamo la dedica ufficiale della Presidenza della Repubblica e
Assessore Mattiusi, questa è la dedica della nostra associazione. Noi speriamo veramente di non incontrarla mai in veste ufficiale e comunque continuate a tenere alto il livello professionale. Un altro applauso al dottor Trillò perché questo è un airbag, è un semplice giubbino che lui ha indossato sopra la sua attrezzatura di sicurezza. C'è una bomboletta di azoto che in microsecondi, una volta sollecitata, gonfia l'airbag. Siamo collegati alla nostra moto, veniamo sbalzati fuori, questo tira, strappa il fermo della bomboletta e l'airbag si gonfia. Caschiamo, dopodiché, se proprio volete, voi direte poi cosa ne faccio, lo butto via? No, non lo buttate via, è semplicemente da sostituire questa bomboletta. Speriamo di avervi fatto passare una mattinata diversa e che vi abbia lasciato qualcosa per farvi riflettere. Grazie della vostra presenza, grazie, siete stati un uditorio davvero attento.